Buonasera a tutti e benvenuti. Grazie innanzitutto per aver... come si può dire, Alessandro? Dammi un suggerimento. Per aver aderito a questa meravigliosa serata. Scusate per prima, ma ero troppo assorta a depennare i nomi. Ok, adesso passo la parola a Donatella. Permesso? Mi alzo soltanto perché non mi vedete, mi dovrei mettere sulla sedia. Si sente? Così. Grazie. Grazie a tutti, grazie innanzitutto a questi due meravigliosi cappelli bianchi, perché voi li vedete vero i cappelli. Grazie a te. Io teoricamente dovevo essere solo la voce, però improvvisamente sono diventata anche un nome e cognome grazie a lui. Nome e cognome minuscolo, perché io sono minuscola. Facciamo un applauso a Donatella che veramente, se non fosse stato per lei, per le sue traduzioni, per quella voce rassicurante dei video di Crolla Cabala Crolla, dopo il quinto video ci saremmo suicidati, invece con la sua voce accogliente ci ha portato insomma nella tana del bianconiglio, insomma, ecco. Ed è buffo perché nella tana del bianconiglio io sono stata portata da un'amica che si chiama Alice, perché è stata Alice che mi ha telefonato un giorno, era in febbraio 2020, e mi ha detto: senti Doni, ma tu conosci Q? Q come coda? Perché in inglese vuol dire... No, Q come Q, come la lettera Q. No, non ne so niente. Beh, allora prova a guardare Alessandro Sieni su Facebook. E così io ho incominciato a stalkerare Alessandro Sieni, da Alessandro Sieni sono entrata in Global Change e poi ho visto questi video che ho detto, vabbè, devono essere tradotti in italiano. Non mi sentivo all'altezza di fare non le traduzioni sì, ma il doppiaggio, io odio la mia voce, per cui sentirmela registrata, no, giuro, non avevo un bel rapporto con la mia voce. Il rapporto bello con la mia voce, devo dire grazie a voi, a tutti voi, perché mi avete apprezzato e apprezzandomi ho cominciato a apprezzarmi anch'io. Questa è una cosa importante. Questa è una cosa importante. Ognuno di voi dovrebbe dire grazie a se stesso. Io ho sentito tanti di quei grazie questa sera, di cui vorrei veramente essere grata e ribaltarveli tutti. No, volevo dirvi una cosa. La cosa meravigliosa che sento è che mi sembra di conoscervi tutti. Cioè, quando vi ho abbracciato, non sono riuscita ad abbracciarvi tutti, però tutti coloro... Ci abbracciamo dopo, ok? Venitemi a cercare, mi trovate in basso. Come si dice, volevo dire che mi sembra di conoscervi tutti, mi sembra che tutti siamo in grandissima connessione tra di noi ed è questa la connessione che cerchiamo, perché è attraverso questa unione che noi stiamo andando verso il mondo che davvero desideriamo. E quello che dobbiamo fare non è concentrarci sul oddio, come facciamo a coinvolgere e convincere? Non dobbiamo più convincere nessuno. Io sposo pienamente quello che ha detto l'altra sera Alessandro, che ha detto dobbiamo fare silenzio e collegarci con noi stessi, trovare l'unità dentro di noi e trovare l'unità con gli altri per creare e avere progetti, programmi, non programmi, no, scusate, ritiro. Progetti, basta programmi. I programmi, basta. I progetti sì, perché creiamo il nuovo. Noi ci stiamo dirigendo verso il nuovo che noi vogliamo, che tutti noi vogliamo, perché il brillio negli occhi che voi vedete in me è lo stesso brillio che c'è dentro ciascuno di voi. Ciascuno di voi. Grazie.
Grazie Donatella per aver presentato Violetta, perché Violetta... Buonasera a tutte e a tutti. Un saluto particolare a Alessandro Sieni, Luca Labella e Donatella Tinari. E voi già le conoscete, molti conoscono queste belle persone perché sono i programmi online di Database Italia, quindi i loro curricula li conoscete. E poi di Alessandro io ho avuto l'onore di poter dire la mia in una precedente manifestazione. E quindi ora qui non ripeto le lodi sincere che ho fatto al suo umanesimo scientifico, la sua capacità rasserenante, ansiolitica, di maestro multidisciplinare. E lui dice quanto ti devo l'altra volta. E stasera, cari amici, stasera dirò la mia anche su Luca Labella e su Donatella Tinari. Luca, dunque, cominciamo con Luca. Luca, tra l'altro, oltre a essere Dominus di Database, no? Ha un compito importante perché è legato a quei discorsi che dicevamo l'altra volta su Alessandro, con Alessandro, cioè i discorsi criptici di Alessandro, criptici pertanto perfettamente comprensibili di chi ha orecchie per intendere, ma chi non ha queste orecchie per intendere, per tutti gli altri c'è appunto Luca. Luca che decodifica i discorsi di Alessandro con estrema puntualità, aiutato da, come possiamo dire, da un accattivante, non privo di eleganza, accento romanesco. Questo accento romanesco lo rende particolarmente empatico e così riesce a arrivare anche alle persone più semplici, anche agli analfabeti. E poi questa sua empatia si accompagna a, diciamo, a una sua dimensione poetica che certamente è pure legata alla spiritualità. Io in questo momento penso a quanti mistici sono anche poeti, che ne so, si dice che Magna componere parvis, dicevano i romani, ma insomma Rumi, San Francesco, Khalil Gibran e via, no? Ora, diciamo che Luca è il Dominus di Database Italia e ha degli ospiti meravigliosi. Tra questi ospiti, tra i più amati, oltre ad Alessandro, c'è Donatella Tinari. Donatella, presto leggerò il tuo libro, Universo Uomo, che hai scritto con Gunther Lothart, per aiutarci a comprendere il significato della realtà spirituale e al di là, ecco, sto leggendo il sottotitolo, Universo Uomo, per aiutare a comprendere il significato della realtà al di là della realtà spirituale, al di là dell'apparenza materiale. Ecco, Donatella è una creatura solare, una creatura che trasmette luce. Io la vedo come una sorta di vestale del tema della spiritualità, ecco, perché la Donatella è sempre attenta, no? A tenere acceso e nel proprio binario questo tema della spiritualità. Ci sono tanti ospiti che intervengono, sempre con profondi interventi, profondi discorsi, talvolta alati. Gli ospiti che intervengono possono spaziare liberamente quanto vogliono, ma la Donatella riesce sempre a ricondurli, sapientemente, con estremo garbo, devo dire, al tema del risveglio spirituale, al tema della consapevolezza che tutti siamo connessi tra di noi, tutti siamo connessi tra di noi e siamo connessi al tutto, in questo ologramma, in questo come si dice, campo olografico. Ecco, così loro ne sanno più di me, ma ho tutti questi principi che dicevo, per i quali Donatella appunto riporta il discorso sempre sulla base della spiritualità, sono poi i principi che stanno alla base del messaggio che ci arriva da Database Italia e costituiscono, secondo quello che io percepisco, il nobile scopo di questa emittente. Quindi dobbiamo dire che questi tre personaggi, Donatella Tinari, Luca Labella e Alessandro Sieni, sono a mio avviso affascinanti. A prescindere dal sesso, a prescindere dall'età, dalle qualità fisiche, sono affascinanti
come spesso sono le persone che raggiungono un elevato rango spirituale, perché è così. E quindi dobbiamo dire che stasera abbiamo un trio d'eccezione, un trio che direbbe Petrolini emana fascino. Brava! Aspetta, la tua missione. Scusate, la missione di Violetta. Che emana fascino. Violetta, la tua missione dopo chiudo. La mia missione è quella di bonificare, di contribuire a bonificare il mondo di quello che chiamano lo show business. Quindi ho deciso di dire no a qualunque tipo di compromesso, di non vendere neanche un sorriso, di incoraggiare e sostenere i colleghi che condividono queste mie scelte e di contribuire a risvegliare le persone dello spettacolo e della cultura, anche a risvegliarle alla loro grande responsabilità di fare questo sia insegnando teatro, sia soprattutto attraverso i miei testi e la mia drammaturgia, che spesso viene censurata ma poi viene premiata. Oggi mi trovo, e adesso sto dicendo la cosa più importante, mi trovo ancora a lottare contro e a denunciare tutte le lobby, che sono potentissime, potrei elencarle, i sistemi clientelari, nepotismi, favoritismi, puntini, che inquinano la cultura e l'arte scenica, naturalmente togliendo ampi spazi alla meritocrazia. Ora, pensiamo solo che se tutte le video star avessero detto no, la dittatura sanitaria, e non solo sanitaria, in cui stiamo vivendo, sarebbe abortita. Quindi ecco, siccome devo dire anche che nel compito dell'artista rientra la ricostruzione del tessuto sociale, distrutto in questi ultimi 3 anni, con la Rosanna ho aderito come direttrice artistica, proprio per la ricostruzione di questo tessuto sociale distrutto, all'iniziativa della Rosanna Trevisan, che ha promosso e organizzato una manifestazione itinerante che ha chiamato La Forza dell'Amore, che finora si è svolta con successo a Trieste, a Venezia, e devo dire il sottotitolo: Incontriamoci per vivere la rinascita. Questo è in perfetta sintonia con i contenuti delle trasmissioni di Database Italia e quindi della vostra manifestazione, della nostra manifestazione di questa sera, e allora qui possiamo chiudere il cerchio, anche perché ho parlato troppo. Grazie. Ciao Violetta, Grazie. Quindi non più logiche di clientelismo, compromessi a fronte di una nuova approccio più meritocratico, perché insomma ad oggi anche nel mondo dello spettacolo, se volevi fare carriera dovevi scendere a compromessi sotto tutti i punti di vista. Quindi da quello che ho capito lei si sta battendo da tempo perché questo fenomeno possa avere termine a fronte invece di un grande cambiamento che è quello di premiare il valore, quindi la meritocrazia che appartiene ai talenti, quindi che vengono, che non gli si dà evidenza, perché se non scendi a compromessi non puoi far vedere chi sei. Bene, un ringraziamento, grazie a questa testimonianza importante, perché ognuno si batte nel suo ambito come può, con le sue armi, con le sue capacità, nell'ambito in cui lavora. Quindi anche il mondo dello spettacolo è un'area strategica, Alessandro, perché la comunicazione e tutto questo ambito qua per arrivare al giornalismo, perché non vi credete che magari i giornalisti più famosi non siano scesi a compromessi a loro tempo per avere la visibilità che oggi hanno, quindi è un modus proprio operandi, una forma mentis che non deve più essere presente nel nuovo mondo. Quindi con questa riflessione ti passo la parola, perché penso che abbiamo toccato il tallone d'Achille di questa situazione, un argomento molto molto delicato, cioè il compromesso, il vendersi, pensare di poter vendere qualcosa di sé a fronte del potere esterno, della fama, dei soldi, del riconoscimento. Sono tutti aspetti dell'ego che purtroppo hanno fatto parte della vita della persona stessa
di chi ha vissuto in questa matrix, in questa realtà tridimensionale, che adesso si stanno sfaldando alla luce della verità che sta emergendo, alla luce di questa nuova consapevolezza che sta emergendo grazie alle persone come voi che hanno fatto gruppo, si stanno riunendo, si stanno organizzando e stanno cominciando a interagire non solo online ma anche offline. Volevo ringraziare Alessandro che addirittura è venuto dalla Germania, facciamogli un applauso, alzati un attimino. Cioè, veramente quindi i segnali ci stanno, la società sta cambiando, si comincia a dare più importanza ai veri incontri, i veri valori, questo senso d'appartenenza, perché pure lei ha testimoniato, no? Il discorso dei valori, della spiritualità, degli occhi, di come uno ti guarda e capisci là se c'è l'interesse o se è una cosa sincera. Ecco, grazie Luca di questa premessa, quindi poi però ti ripasso anche a te. Cioè, Se mi passi una bottiglia di vino non rosso. c'è. Noi abbiamo bisogno di una bottiglia di rosso che non abbiamo visto, spero che arrivi prima o poi. Perché... Allora, buonasera a tutti, benvenuti. Per me e anche per tutti noi comunque qui è un piacere essere insieme questa sera, siete tanti e sì, mi ricollego a quello che diceva Luca in questo momento. Uno degli aspetti nuovi di quello che ci attende è proprio osservare che quello che così metaforicamente era sopra andrà sotto e quello che era sotto andrà sopra. Quindi questo mondo basato sulla, come dire, sull'apparenza più che sulla sostanza in cui siamo vissuti finora si rovescerà completamente e quindi sarà un mondo basato sulla sostanza più che sull'apparenza. Questa è una delle chiavi, una delle novità verso cui ci stiamo dirigendo. Quindi sarà un mondo nel quale al centro di tutto ci sarà ognuno di noi. Ci saranno gli esseri umani, ecco, l'esatto opposto di quello in cui ancora per poco è, insomma, perché ci troviamo ancora per poco in una situazione in cui gli esseri umani non sono al centro di tutta la questione. Abbiamo detto tante volte, si sente? Sì, allora, sì. Abbiamo detto tante volte anche nelle dirette con Luca che ci sono dei gruppi di persone che hanno attraversato i secoli e che sono presenti anche oggi, sono persone come noi, sicuramente ce n'è qualcuna anche fra di voi, che lavorano perché questo mondo nel quale l'essere umano possa tornare a essere il centro di tutto, ecco, si realizzi. Lavorano da sempre, lavorano in questo momento tutti i giorni e, come dire, piano piano e un po' alla volta stanno producendo questo effetto. La domanda che spesso le persone si pongono in questo caso è quella che noi sentiamo almeno di più, è quella che recita: ma come mai non succede niente? No? Come mai non accadono determinate cose? Ecco, esattamente perché il fatto è che le cose che devono accadere non sono quelle che ci aspetteremmo. Tutto qui. Ma stanno accadendo moltissime cose. Stavo parlando prima fuori con, non mi ricordo perché siete tanti, ma insomma, è venuto fuori il discorso del premier inglese che si è dimesso dopo 45 giorni di mandato. Ecco, vedete, per esempio, questa è una cosa che uno dice, beh, insomma, cosa sarà mai? Insomma, non è proprio così, perché non ha nulla di normale, non è affatto normale, no? Oppure, come dire, è sempre stato così. Cioè ogni premier inglese ha fatto 45-50 giorni circa di mandato e poi si è dimesso. Questo succede da sempre, no?
Ecco, io come dire, ho riportato un esempio. Ah, e il bello è che domenica scorsa in diretta, chi è che se lo ricorda che dissi guardate c'è Bank of England che si sta polverizzando e il governo britannico che si sta distruggendo? Ve lo ricordate? Pensate a chi se lo ricorda? Siccome diciamo solo cazzate, non succede niente, oggi è arrivata sta notizia, pure Bank of England in bancarotta. Succedono tantissime cose, noi adesso abbiamo fatto un piccolo esempio che è freschissimo, insomma è cosa di ieri, ma se andiamo a analizzare le questioni che riguardano il mondo in questo momento, possiamo osservare che stanno accadendo tantissime cose. Io dico sempre che il problema per cui la percezione comune è che non accada nulla, dipende dal fatto, come abbiamo già detto, che i media sono oggi, per ora, ciò che rappresenta la realtà. Per cui se nei media non viene dato risalto a certi fatti, o viene dato risalto a certi fatti distorcendoli, risulta che non accade nulla. Ecco perché è fondamentale, e questo è ciò che state facendo tutti, perché se siete qui significa che lo state facendo, è fondamentale che ognuno diventi la fonte delle informazioni, come abbiamo detto tante volte. Ognuno di voi, ok? Quindi questo cosa significa? Significa recuperare la capacità di leggere la realtà per quello che è, non per quello che ci viene detto che si vuole che sia. Quindi praticamente cosa significa questo poi? Significa iniziare a fare intanto un esercizio pratico, molto concreto, e che si può esercitare in ogni momento della giornata, e cioè quando io leggo una notizia che arriva dai media, i quali, ricordatevi, in questo momento mantengono la possibilità di distorcere la realtà perché gli viene concesso, non perché hanno, come dire, il potere di farlo. C'è anche dietro a questo un disegno preciso. È necessario che i media continuino a fare quello che stanno facendo proprio per dare la possibilità a voi, tutti i giorni, di fare il contrario. Se i media non distorcessero la realtà, voi non avreste la possibilità di diventare la fonte delle notizie, la fonte delle informazioni. Perché? Perché è ovvio, l'avreste già, e quindi non c'è problema in questo senso. Ma siccome ci troviamo di fronte a questa faccenda, siamo spinti nostro malgrado, e questo è l'unico modo per evolvere, per cambiare il mondo, a fare questo tipo di lavoro, cioè diventare capaci di vedere la quantità di menzogne che ogni giorno viene prodotta attraverso i media. Questo è un esercizio fondamentale, è un esercizio che i Cappelli Bianchi hanno, come dire, programmato per fare in modo proprio, lo ripeto, che le persone, tutti noi, diventiamo capaci di osservare la realtà per quello che è. Non si potrebbe fare diversamente. Quindi l'esercizio in che cosa consiste? Fondamentalmente, quando ricevete una notizia da parte dei media, ufficiale, ecco, voi non dovete fare altro che fermarvi un momentino e osservarla. Nella maggior parte dei casi dovete anche rovesciarla, capovolgerla letteralmente, partendo dal presupposto che quello che viene espresso non corrisponde alla realtà. Da qui poi si parte per cercare di fare una riflessione su questo atteggiamento che bisogna iniziare ad assumere. Questa riflessione vi porterà a scoprire ciò che c'è dietro a quello che vi viene detto. E lo vedrete in tutta la sua chiarezza, cristallina, perfetta, interconnessa con tutte le altre informazioni. Quindi capite bene che questo, che può sembrare semplice, in realtà è un lavoro importante. È un lavoro che richiede attenzione, presenza, alle volte energia e sicuramente comunque sempre tempo. E se osservate bene, la prima cosa che vi hanno tolto è proprio il tempo. Per cui, perché hanno tolto il tempo?
Hanno tolto il tempo perché è proprio la chiave per fare questo tipo di lavoro, che poi può essere esteso a qualunque cosa nella vita, d'accordo? Oggi è ricco chi ha tempo, non chi ha soldi, che fra un po' non ci saranno neanche più, quelli che abbiamo adesso. Quindi, se qualcuno pensa di essere ricco perché ha dei soldi, si ritroverà a essere povero perché non ha tempo. Il futuro prossimo vedrà una situazione sociale nella quale la ricchezza sarà il tempo. Pensate un po', il tempo, perché di fatto è la ricchezza. Con il tempo gli esseri umani possono realizzare cose incredibili, meravigliose, molto più di quanto possiamo immaginare. D'accordo? Quindi cominciamo un pochino anche a osservare questo fatto. Stiamo andando verso una situazione nella quale tutto il sistema nel quale viviamo verrà rinnovato, trasformato, anche e soprattutto dal punto di vista, come Luca spesso dice, insomma, ecco, e non è l'unico, perché lui non è l'unico, nel senso che lui fa parte di quel gruppo di persone che sono dentro questa questione tecnica, specifica, un mondo in cui il sistema economico-finanziario verrà stravolto, rifondato. Perché faccio accenno a questo aspetto? Che di fatto in realtà rispetto come dire, alla dimensione spirituale dell'essere umano conta niente, conta zero. Perché i cosiddetti oscuri hanno usato questo sistema per togliere l'aspetto spirituale degli esseri umani e fare in modo che tutti voi, tutti noi, pensiamo che questo sia l'aspetto che ci serve, l'aspetto per il quale noi alla fine dovremmo vivere. Ma non è così, non è affatto così. La ricchezza e il valore non è quello che ci propongono e ci hanno proposto finora, quello parlo banalmente parlo dei soldi, della moneta, no? Quello è un mezzo, è puramente un mezzo, ma nient'altro. Il valore e la ricchezza non è questo. Sono riusciti a spostare il valore da ciò che è realmente a quella roba lì. Ed è proprio per questo che tengono in mano, hanno tenuto in mano e in questo momento si illudono di continuare a farlo, la vita delle persone. Provate a riflettere un momento, tutto quello, parliamo di questa vicenda che è accaduta in questi 2 anni. Su che cosa è stata fatta leva sempre per ottenere i ricatti che hanno fatto, se non sull'aspetto economico? E su che cosa continuamente oggi si fa leva e riferimento per controllare, manipolare le persone, se non l'aspetto economico? Quindi in questo momento io sto parlando di questa cosa non perché sia importante in sé, ma perché è importante capire come la usino per avere il controllo sulla vita di ognuno di noi. Il valore quindi verrà riportato al suo posto, e cioè dove? Su di voi, su di noi. Noi siamo il valore. Tutto ciò che esiste è valore. Questo telefono è valore. Quella cinepresa, la sedia su cui siete seduti, le scarpe che avete ai piedi, qualsiasi cosa vediate intorno a voi in questo momento è valore. Perché? Perché è il prodotto dell'ingegno e dell'operosità di chi lo ha fatto. E chi lo ha fatto? Qualcuno. Qualcuno chi? Qualche essere umano. Qui c'è un ingegnere, ci sono che ha progettato questa, uno, adesso dico uno, ma saranno anche più di uno, poi qualcuno ha fatto i pezzi, insomma alla fine viene fuori questa roba qui. Questa roba qui è il prodotto quindi dell'ingegno e dell'operosità di chi lo ha creato. E cioè chi? Noi. Questo è il valore. La moneta serve a misurarlo, semplicemente, a dare una misura. Niente di più, ma non è la moneta il valore. Capite? Ok? Quindi è questo che dovrà essere recuperato.
Quante volte sentite dire durante la giornata, insomma, nella vostra vita, che mancano le risorse, che non ce n'è, che non si può fare questo, non si può fare quello, perché non c'è che cosa? Soldi. Ma soldi ce ne sono quanti se ne vuole, non è un problema. Perché non è il punto. Voi sapete benissimo, Luca, questo ve lo potrà spiegare anche meglio, che la moneta attualmente oggi è costruita dal nulla. Si chiama moneta fiat. Viene stampata dal nulla, senza nessun controvalore, peraltro. No? Quindi, dagli accordi di Bretton Woods, che sono stati tracciati nel 74, mi pare, 71, il controvalore della moneta non c'è più. Una volta, fino ad allora, era in oro. Quindi, a tot oro corrispondeva il valore della moneta. Si poteva stampare la moneta in funzione della quantità di oro. Apro e chiudo parentesi, il rublo oggi è stato rinsaldato all'oro e non è l'unico. Chiusa parentesi, chissà perché. Bene. Da quella volta, da quell'anno, in quell'occasione, si è passati al cosiddetto petrodollaro. Quindi il controvalore della moneta è stato basato non più sull'oro, ma sui barili di petrolio. Dopodiché, dal 77-78 in poi, basta, nemmeno quello. Non c'è stato più controvalore, si è iniziato a stampare moneta dal niente. D'accordo? Scusate, faccio questa premessa perché credo che sia molto importante per noi poi arrivare a una conclusione che è altro. Quando voi andate in banca a chiedere dei soldi, la banca non ha niente. Non c'è più nemmeno deposito bancario, riserva bancaria, non c'è più, da almeno 15 anni, non hanno nulla. Ma che cosa vi chiedono se voi andate a chiedergli qualcosa? E badate bene che siete voi che ci andate, Siete voi, siamo noi che ci andiamo. Perché? Perché abbiamo delle esigenze. Siccome tutta la nostra vita da loro è stata improntata sull'uso di quella roba lì che fanno loro, noi per forza dobbiamo andare lì. Non abbiamo molta scelta. Quindi ci andiamo. E loro che cosa fanno quando gli andate a chiedere qualcosa? Vi misurano il valore, perché il valore siete voi, loro non hanno nulla. Quindi come fanno a misurare il valore? Vi chiedono che lavoro avete fatto, che lavoro fate, quanto lavorerete, perché quello è l'operosità e l'ingegno che voi state producendo. Quello è il valore, siete voi, qualunque cosa facciate, che ne so, il vasaio che fa i vasi di argilla, piuttosto che il medico, piuttosto che qualsiasi cosa. Quello è valore. Bene, vi chiedono qual è e se ne avete vi fanno firmare che cosa? Vi fanno firmare una cosina per cui vi dicono: senti, io ti do questi soldi che non ho, non li ho, ok? Ma siccome tu sei il valore, li stampo dal nulla su di te. A debito però. Quindi cosa vuol dire? Che poi tu sei morto. Ok? Quindi voi firmate questa cosa, voi, non la banca, voi la firmate. E che cosa state firmando? Un titolo esecutivo, si chiama. Per cui la banca con il vostro valore chiama, adesso io la faccio molto, molto, come dire, terra, quindi è un po' più complesso, ma per capire il concetto, la banca che cosa fa? Chiama chi? Nel nostro caso, la BCE. E chi è la BCE? È una società privata. Cosa vuol dire privata? Privata? Una società privata, come qualunque società privata, sovranazionale, sopra agli stati, sopra alle nazioni, che decide cosa fare, quando farlo, come farlo. Nel caso specifico, quanta moneta stampare, se stamparla, quanta stamparne, a chi darla. Decide tutto. E che cosa fa? La BCE dice, avete valore in questo che è venuto a chiedervi qualcosa? È valore? Sì? Ha operosità, ingegno? Sì? Benissimo. Allora io stampo quello che chiede. Quanto? 1.000, 10.000 euro. Bene. Cosa fa la BCE? Stampa. Come? Con la stampante. Ha una stampante. Neanche a 3D. Sì, quelle ok? Adesso dico per dire, ma insomma capiamoci, è molto semplice. Ha una tastiera,
tastiere, sapete le tastiere, no? Cosa sono le tastiere? Ok. E scrive, boh, 10.000, 10,000. Ok? Enter. In quel momento, dal nulla, senza spostare nessun capitale, perché non ha nulla la BCE, è una società privata che stampa, dal nulla, sul conto vostro arriva quella cifra, che sono bit, peraltro. Non è moneta. Il 98% della moneta circolante è quella roba lì, non è cartacea. Solo il 2% è la moneta che avete in tasca. D'accordo? Pensate un po'. Vabbè, comunque, dal nulla stampa quella roba lì. Però poi vi dice la banca, attenzione perché adesso me la devi ridare questa roba qui. E se non riesci a darmela quando te lo dico io e come dico io, che cosa faccio io? Io aggredisco il valore, perché è quello che voglio. E cioè che cosa? Te aggredisco. Ti prendo la casa, ti prendo qualunque cosa tu abbia fatto nella tua vita, e quello è valore. E sei mio schiavo. Ok? Questo in 3 parole, proprio in estrema sintesi, quello che succede. D'accordo? Allora, perché ho fatto questa premessa? Perché ho fatto questa premessa qui? Ho fatto questa premessa per arrivare a quello che vorrei dire, e cioè che cosa? Che questa cosa sta finendo. Avremo quindi presto una situazione nella quale ciò che conterà sarà il valore, non la moneta. Questo sta già succedendo, la Russia lo sta già facendo. È una, ed è la più grande che lo sta già facendo, d'accordo? Questo è il futuro prossimo. Non è però nel mio discorso ciò che conta, vorrei precisare l'aspetto economico-finanziario, ma lo ripeto ancora, è la comprensione di come abbiano usato questo meccanismo per renderci schiavi e per fare delle nostre vite ciò che vogliono loro. Questo progetto, vi assicuro, è fallito, è già fallito. Difatti, lo stava dicendo poco fa Luca, le banche centrali stanno crollando. Ve lo dice qualcuno? No. Ma non è che perché se non ve lo dicono non stia accadendo. Sta accadendo. Perché? Perché basta andare a vedere. Basta che uno si prenda la briga di entrare in quel mondo, e lo si può fare, perché lo possono fare tutti, andare ad analizzare gli andamenti di queste strutture, di queste realtà, e si vede subito che cosa sta succedendo. Stanno colando a picco. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che chi ha mantenuto il potere e il controllo nel corso della storia fino a oggi lo ha perso, lo ha perduto, non ce l'ha più. Ma cosa sta facendo chi ha sempre avuto il controllo oggi? Sta bluffando. Sapete cos'è un bluff? Un bluff significa che io faccio finta di avere ancora la pistola in mano, sperando che qualcuno non se ne accorga. Perché se per caso quello che cerco di spaventare se ne rende conto, io sono morto. Ecco, questo proprio in 2 parole. D'accordo? E perché hanno perso il controllo? Perché hanno perso il controllo sulla leva che hanno usato finora per mantenerlo, che è questa. Non ce l'hanno più. Vedrete nei prossimi tempi crollare, proprio in maniera lapalissiana, evidente e palese, queste strutture. Le vedrete perché non potranno più nasconderlo, non possono più ormai, non ce la fanno più a bluffare, perché sapete è faticoso bluffare, richiede molta energia, ok? Perché voi sapete che quando si dice una menzogna poi bisogna dirne almeno altre 7 per giustificarla. Quindi
Se io ne dico una, devo farne altre 7 per tenerla in piedi, ma ognuna di quelle 7 ne richiede altre 7 per tenere in piedi ognuna di quelle. Capite che non è più finita. Vi assicuro che stanno vivendo uno dei momenti più drammatici e orribili della loro storia. Della loro storia, perché esistono da quando esiste il mondo, come esistete voi, come esistiamo noi, che invece cerchiamo la luce. Ok? Ecco, siccome è arrivato il loro momento, siccome in questo momento la luce ha deciso di dire stop, adesso basta, è sufficiente, nel senso che va bene così, avete fatto quello che dovevate fare, comunque sia, avete prodotto un effetto positivo, vi assicuro, perché non dimenticate mai questa cosa qui. Questi qui hanno ovviamente i loro scopi, perché vivono nell'oscurità, ma ciò che fanno produce un effetto luminoso. Perché? Perché voi siete qui stasera. Perché voi cominciate a capire, cominciate a diventare forti, saldi, non avete più paura. Magari qualche volta sì, perché siamo esseri umani, però fondamentalmente cominciate a non avere più paura, cominciate a aver chiaro che siete voi che comincerete a dettare le regole per quanto riguarda la vostra vita. Questo è un effetto di luce. E come è possibile che si sia creato? Proprio perché loro hanno agito nell'oscurità, altrimenti noi non saremmo qui. Questo non vuol dire che loro l'hanno fatto per questo, l'hanno fatto per i loro motivi, ma chi decide non è l'oscurità, è la luce. La luce decide, non l'oscurità. Quindi facciamo sempre questo esempio semplice, no? Se voi in questo momento vedete un'ombra del vostro corpo, vedete quell'ombra lì, ma la vedete in virtù del fatto che dietro c'è una luce 100 volte più potente che vi permette di vederla, altrimenti non la vedreste quell'ombra. Quindi l'ombra non ci sarebbe se non ci fosse la luce, o no? Ok? È abbastanza chiaro il concetto? Bene. Quindi chiudo e passo la parola a Luca. Siate certi, cominciate a sentire questa certezza che vi scorre nel sangue. Cominciate a sentirla perché sta già scorrendo, non è che non c'è. Acuite la vostra sensibilità, cominciate a sentire che sta scorrendo dentro di voi questa certezza, questa matematica certezza che ci siamo. Non abbiate alcun timore. Io questo ve lo dico veramente con il cuore in questo momento. So quello che dico, non lo dico così tanto per dirlo. Ecco. Però, detto ciò, ognuno di noi dovrà fare questo passaggio. Questo è il nostro passaggio, quello che ci spetta in questo momento. Se siete qui, significa che avete la forza, la possibilità, la conoscenza anche sufficiente per fare questo passaggio. Quindi fatelo, perché ormai ci siamo. Passo a Luca e poi proseguiamo, vediamo cosa. Grazie Ale. Grazie della bella riflessione. Sei partito da un concetto molto più profondo di quanto immaginiamo, che è la programmazione mentale, che è il discorso che hai fatto. Il discorso della programmazione. E poi guardo 3 calici di vino rosso. Sapete qual è stato lo strumento nella storia dell'umanità che è stato lo strumento più forte di deprogrammazione dalla Matrix di tutti gli iniziati, di tutte le antiche scuole di saggezza? Mi faccio la domanda. Non il vino semplice, il vino rosso, che è quello vero, quello autentico. Poi qua potremmo parlarne dell'origine di questa incredibile, eccezionale, no? Arbusto. Poi dopo hanno fatto quello bianco, ma quello originale, che non era originale, però qua apriamo un altro discorso che è meglio non toccare questa sera,
era rosso. Il vino rosso contiene ossido d'azoto, la formula è NO, resveratrolo, quercetina. La combinazione di questi tre elementi rende il cervello neoplastico. Che cosa vuol dire? Che il box, cioè la consapevolezza sociale, che è questa zona del cervello dove viene innestato il programma da parte di qualsiasi sistema, perché oggi vediamo preponderante il sistema di programmazione, quello moderno, anche attraverso delle tecnologie particolari che nel passato non avevano. Ma non crediate che nel passato non c'era il dogma, non c'era la programmazione mentale, non c'era la ripetizione e l'ipnosi e la lobotomizzazione. C'era, era meno potente rispetto a quella attuale, però sempre presente. Questo andava a modificare l'insieme delle nostre credenze, la nostra consapevolezza e visione della natura, della realtà, ci davano una visione della realtà distorta, piena di regole, di sensi di colpa, di dogmi, di sentieri da seguire che non erano mai quello personale o quello che portava veramente verso l'evoluzione. Esistevano però durante tutto l'arco della storia delle situazioni chiamate antiche scuole di saggezza, antiche scuole di iniziazione, in cui il rituale iniziatico, non solo introduttivo, ma anche quello capitolare, quello che poi si svolgeva nelle riunioni, nei capitoli, nelle varie cose, prevedeva l'assunzione di vino rosso. Il vino rosso, attraverso questi tre elementi, ossido d'azoto, resveratrolo, quercetina, allentava la connessione salda dei neuroni, che incredibilmente questa sostanza ha la capacità di dare neoplasticità al cervello, quindi sganciare queste forme pensiero e permettere all'iniziato di spostarsi verso zone del cervello più profonde, zone del cervello che ci permettono di entrare in risonanza con le varie bande di frequenza, non solo esterne ma anche interiori. In quel momento in cui il tempo si ferma e diventa magicamente il non tempo, che è una dimensione particolare, perché il non tempo è il nulla e il tutto allo stesso momento, l'insieme di tutti i potenziali in cui uno spirito, un'anima può creare e prendere un pensiero e trasformarlo in materia. Ricordiamoci la duplice forma della realtà, che da onda, nel momento in cui la osserviamo, diventa particella, diventa materia, siamo noi a farla collassare, la nostra consapevolezza, e questa azione non la possiamo fare partendo da qui, perché qui ci sono soltanto i bisogni fisici, la percezione del calore, c'ho fame, c'ho sete, sono comodo, sono scomodo, come gli animali, c'è solo quello. Se andiamo a livello più profondo, a un livello più profondo di percezione, là risiede la potenza e la sacralità della nostra anima e del nostro spirito. E nulla ci è, siamo resi privi, cioè ci sono tutti i potenziali a cui possiamo accedere. E mentre Alessandro diceva portatemi una bottiglia di vino rosso e poi ha parlato della programmazione, ho fatto questa associazione, ma se voi ci pensate, nelle tombe degli antichi egizi che cosa trovarono? Non trovarono immensi tesori, monili, trovarono migliaia di orci,
di terracotta che contenevano vino rosso. Poi fu analizzata a distanza di migliaia di anni e videro che la sostanza che conteneva quei contenitori di terracotta era vino rosso per accompagnare l'anima nell'aldilà. Quindi storicamente nell'antichità svolgeva un ruolo molto più profondo, molto più importante rispetto al semplice fatto di dissetare una persona. Durante queste iniziazioni quindi si assumeva il vino rosso all'interno di una cerimonia e di fronte all'insegnamento di uno ierofante, di un maestro, ci si disconnetteva dai programmi imposti dal sistema e si inserivano i nuovi programmi, quelli più elevati, quelli che ci spiegavano la natura della realtà, quella che ci spiegava la natura dell'essere umano, che è divino, le sue potenzialità, il fatto che siamo illimitati nel momento che scendiamo nel nostro profondo e siamo in grado di creare qualsiasi realtà noi vogliamo. Il programma deve essere però prima inserito per poterlo vivere. Qualcuno disse: beato colui che crede anche se non vede, perché se tu non credi prima non lo sperimenterai mai nella realtà materiale. Ma se quella realtà già fa parte di te, tu sei destinato a viverla nella realtà materiale. Il vino rosso all'interno di queste cerimonie serviva a questo, serviva a preparare l'adepto, l'iniziato, a predisporsi a manifestare schemi di realtà totalmente diversi dalla consapevolezza sociale, che è la gabbia che anche oggi ci hanno costruito e in cui vorrebbero farci vivere. È ovvio che non bevo il vino e poi vado a vedere l'incontro del box, perché vado ad assorbire quella frequenza, però fatta in mezzo a persone che vibrano la nostra frequenza, una frequenza, ragazzi, io non so se la percepite questa sera, è una cosa dirompente, bellissima, e questo grazie a voi, e io vi faccio un applauso io a voi per la partecipazione, perché veramente si sente questo affetto, questa complicità, quest'unione di intenti, e questa era solo una premessa perché c'è stata l'associazione, quindi programmazione vino rosso, poi ci sarebbe tanto altro da dire, ma magari più avanti e tutto quanto. Per il discorso finanziario, immaginate 2 anni e mezzo fa scrivere queste cose. Succederà questo, il sistema delle banche centrali crollerà e oggi è crollata la prima banca centrale europea, di fatto poi vedremo la narrativa pubblica come ce la venderà. Lo sapevamo già da tempo, i fondi pensioni che si sono prosciugati, la politica devastante di Liz Truss che ha obbligato la banca centrale di fatto a comprare miliardi e miliardi di bond fino a implodere dalle fondamenta. Un governo britannico che si è sfaldato e non è il primo e non sarà l'ultimo. Tutte le istituzioni, dall'euro, l'Europa, la NATO, si devono assolutamente sfaldare, perché sono dei presidi controllati da queste elite che ormai neanche arranca, veramente è stata asfaltata. Tranne qualcuno che sta collaborando. Vediamo il cambio di narrativa? Sì, lo vediamo, abbiamo visto anche in Italia i soliti Berlusconi, no, però in realtà Putin c'ha ragione, ma sì, gli chiesero una domanda sul Milan e lui rispose no, però è importante avere una banca centrale nazionalizzata e mettere noi la... Che cacchio c'entra? Molte t'hanno fatto la domanda sul Milan, manco su Aronzulli, sul Milan,
perché là pure no, dopo potrebbe diventare la trama del prossimo film di Rocco Siffredi, però insomma è meglio lasciarla in pace questo discorso. Quindi vediamo questi personaggi che adesso arrancano e cercano ma io l'ho sempre detto, come nell'alto così in basso, perché pure nel nostro settore, ma io so settimane che dico da banca, cioè, vado a vedere l'articolo di 2 anni, vabbè lasciamo perdere. Comunque a prescindere da questo, l'importante è l'obiettivo, il risultato, essere arrivati a questo punto di svolta. Questo punto di svolta è inesorabile, ci sarà il cambio, stiamo gestendo diverse cose che stanno praticamente partendo, quindi ci sarà una sostituzione della moneta Fiat con nuova moneta, che però mi permetto di aggiungere una cosa, non è un ritorno al gold standard, perché molti dicono, vabbè, abbiamo già visto, sì, se torna al gold, no, è diverso. A parte il discorso dell'asset backed, digital currency e tutto quanto, asset backed, copertura da asset, che vuol dire? C'è scritto, dicono gold backed o asset backed, che uno lo dà per scontato, no? Ma non è scontato, cioè non è soltanto copertura con oro, argento e altri metalli preziosi. L'alleanza ha inserito dei parametri che sono fondamentali e rappresentano il valore, come diceva Alessandro poc'anzi, che è il vero valore diciamo che deve essere rapportato a una politica monetaria, cioè la popolazione e il territorio. Quindi è un paniere, cioè come dare un valore alla popolazione come se fosse un asset reale, perché di fatto lo è, come se fosse l'oro. È una cosa preziosa? Sì, e deve entrare nel paniere, quindi la popolazione è un asset. Cioè per la prima volta nella storia viene dato il valore non solo al metallo prezioso, l'oggetto fisico, ma anche a un qualcosa che è un concetto che non è più astratto, ma si concretizza nella realtà con un valore concreto. E al territorio, perché il territorio stesso è un asset. Quindi ogni nazione avrà un suo parametro, c'è un algoritmo che ovviamente calcola, adesso non è utile insomma sapere l'algoritmo, non ce ne può fregare di meno, e quindi ogni nazione avrà il suo montante di liquidità nuova. Immaginate a scrivere queste cose 2 anni e mezzo fa, però si sta concretizzando adesso, quella è la cosa più importante ed è lo sganciarsi da un sistema fraudolento, la fine di un cappio e la fine di una schiavitù, perché il discorso del signoraggio bancario che magistralmente ha descritto Alessandro è una forma di schiavitù moderna, altro non è che questo. Nel 1500, 1600, 1600, sempre se le date poi coincidono, perché qua veramente tocca riscrivere la storia, l'economia, la finanza e pure la geografia, perché secondo me pure là hanno fatto un casino, Alessandro mio. Lasciamo perdere l'astrofisica, perché là quando vedi i capelli diritti da Cristoforetti, bella de casa, se ti metto lo spray a te, penso che altro che i cucini di campagna, facciamo proprio anima mia, proprio torna a casa tua. Cioè, quindi dobbiamo riscrivere tutto quanto. Quindi pure le date, oggi le prendo con le pinze, ti dico la 1700, sarà. A volte quando inseriamo gli asset per il discorso della redemption in quanto financial system, c'è ancora qualcuno che ha il coraggio di dire non esiste. Vabbè, allora metà della mia giornata, ma che caspita faccio? Vabbè, ok. Quindi ci arrivano delle cose che nel momento che le analizziamo dice ma come è successo questo in Germania?
ma come la Germania in realtà non era la Germania, ma c'era un regno che si chiamava in un modo, un regno che si chiamava in un altro e un regno un altro ancora. Ma questo c'è sta scritto sui libri di storia, perdonami. E vedi i bond emessi con questi nomi e te fai le domande. Poi dice, ma le ricchezze più grandi in assoluto dove stanno? Nel sud-est asiatico. Quindi erano le regioni più ricche del mondo. Sì. E mo so povere. Vuol dire che c'è qualcuno che l'ha prese, no? Perché dice prima ce l'avevano, ma come il Marchese del Grillo, vuoi sapere prima ce l'avevi, poi non ce l'hai più. Quindi che cosa è successo? Ma la storia, ma cosa ci racconta? Non ce le racconta queste cose. Abbiamo un apparato cabalistico, chiamatelo come vi pare, stato profondo, DS, Kabbala, satanisti, perché di fatto è quello, la lotta tra il bene e il male è questa, che nei secoli ha frodato il mondo intero, acquisendo pezzi di territori, pezzi di sovranità e risorse ovunque. Queste risorse praticamente già non sono più a loro disposizione e i legittimi proprietari se ne stanno riappropriando in sordina. Pensate che un Mentana, un Bruno Vespa vi parlerà mai della redemption? Vi parlerà mai di questi inghippi, di questi manufatti che esistono, che avevano valore di bond con cui ci si compravano, che ne so, la Sassonia e la California, dammela a me, ti emetto dei bond da miliardi, poi dopo 4-5 anni facevano scoppiare una guerra e andava tutto in cavalleria. Così si sono comprati il mondo, riscrivendo la storia intera, che verrà fuori, verrà tutto fuori, perché molte di queste cose che verranno poi ritirate, pagate, perché per cominciare il nuovo mondo, il nuovo sistema finanziario, i bianchi, i cappelli bianchi e tutto quanto, hanno deciso di mettere in pagamento tutte le obbligazioni al mondo contratte mai saldate, mai pagate, per un discorso di giustizia. Non hanno preso il cancellino e hanno detto vabbè, la lavagna è piena, colpo di spugna, chi ha avuto, chi ha dato, no. Sarebbe stata una grande ingiustizia e un nuovo mondo costruito a più alto livello non può poggiare le sue basi sull'ingiustizia. Quindi tutti i debiti, le obbligazioni vanno saldate. È ovvio che se dei bond sono in mano ai criminali, questi criminali non ci avranno un becco del quattrino. Ma non è un discorso di arricchimento, perché questi soldi serviranno a ricostruire il mondo intero attraverso i progetti umanitari, che sono già stabiliti. Poi ognuno di noi, ogni detentore di questi asset potrà creare i suoi progetti umanitari, allora ecco lì che daremo valore alle persone che vogliono investire sui talenti, alle persone che vogliono investire sulla crescita, lo sviluppo sano dell'asset più prezioso in assoluto, che sono i nostri figli, perché i figli nostri sono gli adulti del domani ed è la cosa più preziosa su cui dobbiamo investire. Potremmo investire sulla comunicazione, saranno tanti gli ambiti e quello sarà il lavoro più difficile, perché poi alla fine se tante persone di buona volontà si uniscono per portare avanti dei progetti, c'è tutto l'universo che cospira con te per aiutarti e sostenerti e spalancarti migliaia di porte. Se stai nel tuo percorso di vita, se fai la scelta giusta, che non è una scelta fatta con egoismo, perché è un altro aspetto che non appartiene più al nuovo mondo. Ogni cosa che è importante fare, che sentiamo dentro, è per metterla a disposizione del prossimo. Quello è sano egoismo, è sano perché aiutare una persona comunque mi fa stare bene
mi gratifica, il mio cuore è più leggero, io diventi una persona gioiosa, completa. Quindi è quello il vero valore, è quello che verrà premiato, è quello il nuovo mondo che dobbiamo costruire. Quindi ci aspettano, dopo diversi scossoni che necessariamente ci dovranno far vedere, perché sto film che stiamo vedendo lo stiamo vedendo a diapositive. Abbiamo visto il film da buffonata dalla pandemia, che dovevamo morire tutti, invece abbiamo visto poche diapositive, poi 1700 morti da Covid anziché 170.000, poi va a capire un'arma biologica militare a basso impatto oppure non ci interessa. Doveva essere una catastrofe perché in giro con la mascherina, come si dice, ma vaffa, cioè, no, se te toccavo morivo, cioè, quindi voglio dire. Sì, volevo, aggiungo solo, mi fermo solo, riguardo a questa faccenda della pandemia, volevo precisare che, non so se ve ne siete accorti, ma gli è andata veramente male. Ma malissimo gli è andata, proprio, ecco, tutto qui poi. Sì, no, assolutamente. Doveva essere in film una serie televisiva di 7 stagioni, è durata 4 fotogrammi, cioè, vedi ancora qualche... No, i normis li chiamano in America, noi li chiamiamo in un altro modo, ancora mascherati, però non ci si saluta più col gomito, però che cos'era? Fino a mezzanotte, perché poi c'era il coprifuoco, perché a mezzanotte poi non girava più il virus, fino alle 10. Alle 10 il virus si disattivava, poi quindi abbiamo visto qualche diapositiva. Sì, il discorso della vaccinazione, dello sterminio attraverso i sieri igienici, pure là poteva essere peggio, da come era stata impostata, perché stavano replicando la strategia adottata in Ruanda 92-93, in cui l'OMS aveva vaccinato tutta la popolazione e avevano la NATO cominciato a emettere radiofrequenza, gente andava fuori di testa e c'è stata la strage Hutu e Tutsi, 3-4 milioni di morti. Impazzivano, macete, stragi nei villaggi, quelli dati ufficiali, poi va a capire se erano ufficiali. C'è stata una denuncia di Medici Senza Frontiere, quello che stava a portare il fascicolo parziale è morto in incidente stradale, però l'altro è arrivato a Bruxelles alla Corte Internazionale l'AIA dei diritti umani, quello che stava praticamente visionando tutti i fascicoli è morto affogato, non lo so, è morto affogato, però nel lavandino, è morto affogato nel lavandino, quindi hanno provato qualcosa a Belgrado, la guerra in Jugoslavia, pure là non erano vaccini, erano farmaci insieme alla radiofrequenze, guardate che è successo. E volevano provarci adesso, vaccino, 5G, era peggio. I vaccini, buona parte sono stati disattivati dall'alleanza, chiamiamolo come ci pare, e questo 5G sì, sono stati installati, sì, hanno fatto delle prove, però in realtà non sono mai entrati in funzione come dovevano entrare in funzione. Vuol dire che pure là c'è stata la manina che ha preso la spina, ha staccata. Il discorso delle scie chimiche facciamo l'altro giorno, che insieme ai media è un'altra cosa. Poi abbiamo sentito un botto a Ciampino l'altro giorno perché stavano bombardando, cioè vi dico a Roma che cosa, io pure sopra casa mia, i Castelli Romani, vedevo proprio, poi c'è stata la grandine, mi ha fracassato pure il cofano della macchina, zitto, stavo facendo la diretta, non so se vi ricordate, poi sono uscito, era buio, era la macchina a bagno, non ho visto niente, il giorno dopo, vabbè. E però poi c'è stato il botto a Ciampino e dice ma era un terremoto, però un terremoto anomalo, ha detto la televisione, perché non era né ondulatorio né sussultorio,
Era un whisky maschio senza rischio, col fischio e col caschio, sottoterra un botto incredibile. Io abito pure abbastanza vicino a Ceppino, una ventina di minuti, ho degli amici che vivono là, noi se Luca abbiamo sentito un botto che non era un terremoto, perché si è mosso un mobile. Dimmi del primo terremoto nella storia che non si muove immobile, vabbè. Ne abbiamo viste tante, ci può stare. Sono usciti fuori tutti dai palazzi, tutti spaventati. E sotto, ogni tanto sottoterra c'è qualche botta, Alessandro. No, sarà una coincidenza, però sono 2 o 3 settimane non si vede una scia chimica, no? All'aeroporto di Ciampino si vede che qualche serbatoio non viene più rifornito. Ma che ne so, sarà una coincidenza, diciamo così. Una manina c'è sempre che disattiva questo, disattiva quello. Ve lo dicono? No. Pensate la delicatezza, ne stavamo parlando in macchina con Rossana e Alessandra, dell'azione dei cappelli bianchi. Le cose le fanno, tu le devi interpretare, le devi capire, ogni tanto ci arriva qualche cosa, va bene così. La modalità è delicata. I criminali quando si muovono, qua le cose, mo arriva il nuovo vaiolo misto con l'Ebola, l'H, cioè, adesso morimo tutti perché la quinta dose, vedete che quando si muovono i nostri non li vedi, non li senti, devi solo interpretare, devi capire. Ecco perché Alessandro ti diceva, diventate voi le fonti, perché ognuno, se si focalizza, mandi un intento, vi assorbe, lo assorbi, manifesti la tua realtà. È una cosa che vuoi realizzare? La vita ti porterà verso determinate esperienze. Conosco quella persona che mi porta a quella persona, vado a quella cena, frequento quel corso, quell'ambito, alla fine questo succederà. Pensate quanto è magica la vita, c'è una magia dietro e voi siete il mago. Quindi prima ne prendiamo consapevolezza e prima diventiamo creatori e non coloro che subiscono gli eventi. Quindi diventare la fonte, capire, captare, mettersi in ricezione. Quindi è quello il discorso. Quindi l'alleanza si muove come un gattino sulle nevi senza lasciare impronta. Ogni tanto qualche impronta la lascia, si decodifica, però con grande delicatezza, senza spargimenti di sangue, senza cataclismi, stragi, bombe, dirottamenti, attentati, di tutto di più, come invece fanno i criminali, però sono altrettanto efficaci. Lo vediamo anche da determinate cose, lo stiamo vedendo nell'azione della Russia. La Russia, se avesse voluto spianare l'Ucraina, lo avrebbe fatto in una settimana. Mo manda i droni. È probabile che si arriverà al momento in cui ci sarà la risoluzione finale. È probabile che nel momento che verrà dichiarato al mondo la complicità della NATO, che è già una certezza, perché il conflitto non è Ucraina-Russia, è quei criminali dell'apparato privato con sottoforma istituzionale della NATO contro il mondo libero del BRICS che rifiuta la narrativa satanista del transumanesimo, dei sacrifici dei bambini, perché ricordatevi che purtroppo è una cosa più che reale, purtroppo, è quindi e quindi prima o poi si arriva al contrattacco, quello pesante, è l'estensione del conflitto oltre l'Ucraina. Oltre l'Ucraina. Questo film ce lo faranno vedere. Quante diapositive? Non lo sappiamo, non abbiamo la sfera di cristallo, ma una parte del film la vedremo anche noi. Fra anni? No, molto presto, e va bene così, è giusto che sia così, perché la complicità dell'apparato
dei criminali della Cabala è ramificato alla sua roccaforte qua, in questo momento. In America ci ha già pensato qualcun altro che molto presto, più di quanto immaginiamo, tornerà. In Europa c'è l'arroccamento di questi criminali e la scure deve cadere in un modo o in un altro. Saranno stati dati degli ultimatum? Probabile. È stato dato seguito da parte dei criminali? No, ci arrendiamo? No. Quindi ti è stato dato questa possibilità, quest'altra, e mo se lo siamo rotti i coglioni, scusate, si dice a Roma, adesso basta, perché i russi, l'alleanza, il BRICS, chiamavano come pare, quando dicono una cosa la fanno. Ed è arrivato il tempo, i tempi sono maturi, i tempi della rivelazione, i tempi della scure, che poi sarà seguita dalla verità. La verità sconvolgerà la gente, non noi, perché noi, allora, sarà forte, quindi anche noi, questa è una previsione mia, cioè non è, io di solito quello che vi sto dicendo è cose che magari vi posso dire che adesso vado sul discorso dell'opinione. L'opinione mia è che sarà forte per noi anche, cioè non è che dici oh vabbè ma faccia per la strada, vabbè, avete capito, sarà forte anche per noi vedere determinate cose, in un modo o in un altro, ma è giusto che sia così, è giusto che sia così. Quindi, al di là di tutta questa digressione, adesso ho lanciato la cosa, ci vuole la parola dolce, ispirata, accogliente della nostra bellissima Donatella. Quindi spero vi sia piaciuto questo breve riassunto e adesso ci vuole un'energia femminile per, no? Allora, io mi rifarei al logo e al titolo che ha dato Rosanna a tutta questa serie di incontri, che è la forza dell'amore. Ed è un Tao. L'avete visto il simbolo? L'avete visto il rosa? Cuore. E noi dobbiamo ritornare al cuore, dobbiamo ritornare all'unione. Non dobbiamo più separare noi loro. E attraverso loro, i cattivi, il buio, che noi abbiamo potuto far emergere la nostra luce. E attraverso il simbolo del Tao, il Tao non è un cerchio formato da due semicerchi divisi da una retta, no? È diviso da una curva. C'è una parte nera con un punto bianco e una parte bianca, tutta bianca, col punto nero. Quindi in ognuno di noi ci sono queste due parti, dobbiamo unirle, perché tutta questa unità, questa unificazione può portare alla creazione, quello che diceva Luca prima. Noi dobbiamo concentrarci adesso su tutto ciò che è creazione. Dobbiamo avere dei progetti insieme. Lo dicevo anche prima, sarà tutto in funzione di quello che pensiamo. Noi siamo creatori senza saperlo. Noi abbiamo saputo creare molto bene in senso negativo, perché ci è stato insegnato così. A noi è stato detto non siete degni, non ce la fate, no, ma tanto non potete. E deve passare. E invece siamo creatori anche in positivo. Noi possiamo creare con il nostro pensiero, con la nostra parola, e più siamo insieme a creare, a focalizzarci su un certo obiettivo, pensate a che potenza abbiamo, che potere possiamo avere tutti insieme. E questo il nostro, la nostra forza. Noi siamo il 99%, ve ne rendete conto? Noi siamo il 99%. Ci è stato fatto credere che noi non eravamo niente, non eravamo nessuno, eravamo veramente pochi. Ci è stato detto che i non vaccinati erano 6 milioni all'inizio.
Adesso sono diventati 15 milioni i non vaccinati, ufficialmente, quello che dice il mainstream. Ma com'è possibile che all'inizio delle vaccinazioni erano 6 milioni e adesso sono 15 milioni? Come mai? Vi rendete conto che stanno mentendo? Come diceva Sieni prima, dobbiamo capovolgere tutto, ma anche nella controinformazione, attenzione, perché Q diceva infiltrazione, non invasione. Che cosa vuol dire? Vuol dire che nel bianco c'è un puntino di nero e nel nero c'è un puntino di bianco. Non c'è l'assoluto bianco. La luce in assoluto non ha bisogno di lottare contro il buio, perché la luce basta che... Se voi avete una stanza buia e avete un cerino, con quel cerino riuscite a illuminare la stanza. Se siamo in 2 di cerini illuminiamo di più. Se siamo 100 siamo una luce fortissima e non dobbiamo lottare contro il buio. Non c'è nessuna lotta, basta accendersi. Se noi ci accendiamo non c'è bisogno di lottare. E allora giù le armi, non dobbiamo più fare la lotta contro qualcuno, non ci sono più i vaccinati e i non vaccinati, non ci sono più lo so, ha ragione Luca, perché guardate che quando noi facciamo un flooding, sapete cos'è un flooding? Un'immersione in un ambiente dove ci sono tutte persone vaccinate, torniamo a casa sui gomiti, è difficile reggere quell'energia bassa, è difficile. Ma noi siamo fortunati perché siamo qui tra di noi. E allora dobbiamo scegliere, discernere, così come Alessandro prima diceva, usate la testa, siate voi la fonte. Avete presente quando su Facebook si posta qualcosa e vi chiedono, e la fonte? H, finale. Siate voi la fonte. Allora, siamo noi il discernimento su tutto ciò che leggiamo, su tutto ciò che ci viene detto, su tutto ciò che sentiamo. Proviamo ad affinare le nostre antennine, lucidiamole le antennine, perché con queste antennine noi riusciamo a capire anche che abbiamo di fronte. Quella vocina interiore che la mente ci dice, no, non devi pensarla così. Infatti non devi proprio pensarla, devi sentirla. Usiamo il discernimento anche nelle sensazioni, perché le sensazioni a volte sono molto, molto, molto acute. Soltanto che ci è stato detto, non è quello, hai studiato? Sei medico per parlare? Quante volte ce lo siamo sentito dire? Ecco, perdoniamo tutte queste cose. La P viene malissimo con questi microfoni, ve lo dico. Perdoniamoci e perdoniamo. La cosa più difficile è perdonare noi stessi. Io non invidio per niente questi medici vaccinatori, lo sapete? Io non li invidio per niente, sono loro che devono andare a dormire la sera, non so come dormo. Io tra l'altro non dormo tanto bene ultimamente, voi? Ma non per la coscienza, ma perché le vibrazioni stanno cambiando, sta cambiando proprio l'energia della Terra e noi con lei, noi siamo un tutt'uno con lei. E tutto questo a noi sta facendo un gran bene, ci sta facendo evolvere, ci sta facendo crescere, ci sta facendo unire. Rapidamente mi voglio collegare a quello che ha detto Donatella. In questa sala ci stanno tante persone che si sono trovate davanti a una scelta, piegarsi al sistema o no. Questa scelta aveva un costo immediato, cioè magari la perdita del lavoro, la sospensione, e in questa sala, parlando con qualcuno di voi in quest'oretta, un'oretta e mezza, ce ne stanno tante. Quindi complimenti a voi, al vostro coraggio. Tante persone da Rapallo. Chi è che viene da... abbiamo parlato dal Veda, da Ancona, veramente delle testimonianze, ragazzi, un coraggio che molti in Italia non hanno avuto, Detto, no, vabbè, devo perdere cose, non è che mi faccio il tampone tutti i giorni come qualcuno, no, vabbè, dai, la strada più facile, facciamolo, perché la scelta, oppure si sono auto... E poi tanti imprenditori che sono presenti questa sera,
che hanno detto ai loro dipendenti: non mi interessa niente se c'hai il Green Pass o no. Io, guarda, l'esempio ce l'abbiamo qua in sala questa sera, io perché li adoro proprio, Nadia Ottaviani, Marco Quadrelli, Diego Gold, Sonia Balzi. Cioè, Marco veramente ha detto ai suoi dipendenti: non mi frega niente se avete il Green Pass o no, venite a lavorare, perché il valore più grande della mia azienda siete voi. Dove sta Marco? Poi dici perché ci collabori con Nadia, ti dice veramente sono delle persone speciali, sono queste, eccolo qua. Un applauso veramente, questi sono gli imprenditori che vogliamo nella nostra società, imprenditori con coraggio, con le palle, che non hanno licenziato, che hanno detto è libera scelta, io non ti chiederò mai nulla, perché quello che mi interessa è il tuo valore come persona. Sono queste le persone che vogliamo accanto nel nuovo mondo. Quindi io volevo ringraziare pure Nadia, ogni tanto alzati in piedi pure Nadia, facciamo ogni tanto delle dirette per parlare insomma dell'oro, ma diamo tanta informazione. Importante è comunicare, spiegare, lei lo fa con passione, con professionalità. Sono queste le persone che vogliamo accanto, che stanno sulla stessa nostra frequenza d'onda. Abbiamo un esempio incredibile in Italia che sta insegnando al mondo il coraggio di esporsi, che è Monsignor Viganò. Io chiedo un applauso a questa persona, che non è stato soltanto una figura chiave, un esempio di fede, di coerenza, di cristianità, di valore, cioè potremmo parlarne. Cioè, voi non ci rendiamo conto a volte l'aiuto che ci ha dato con la sua testimonianza. Noi ci siamo trovati un periodo del 2020 che eravamo 4-5 gatti ancora a spiegare queste realtà. Il discorso, penso che uno dei primi articoli in Italia a marzo 2020 fu quello di Database Italia sul come uscì fuori il libro di Schwab sul grande reset. Pubblicammo l'articolo Grande Reset, spiegato il progetto del nuovo ordine mondiale, che poi nella sua attuazione si chiama Grande Reset. E non immaginate le cose che ci hanno detto, genocidio, state parlando di genocidio, di proprietà privata che viene, ma voi siete pazzi, satanismo. Quando sono uscite fuori le prime dichiarazioni di Viganò, per noi è stato come tirare un sospiro di sollievo. Abbiamo capito che non eravamo soli, che c'era qualcuno di veramente importante e autorevole che supportava quello che dicevamo noi. Cioè, vedete, noi ci hanno sempre denigrato, ci hanno chiamato complottisti, negazionisti, terrapiattisti. Avere accanto, con le prime dichiarazioni di Viganò, un personaggio autorevole, nunzio apostolico negli Stati Uniti, un uomo di chiesa con un passato veramente una persona integerrima, è stata un assist, un supporto che ha galvanizzato l'azione di tanti altri, è stato un catalizzatore per la divulgazione. Abbiamo avuto la fortuna che italiano che parlava in italiano, che sempre questi stranieri di solito, cioè è stato un esempio fondamentale. Quindi per noi è stato un personaggio, una figura chiave che ci ha dato un aiuto incredibile. Vai. Faccio seguito alle parole di Donatella, Sì. quando diceva che ci sono medici che sicuramente non dormono. Sono convinto di questo. Posso dire che comunque siamo stati la categoria che ha la maggior responsabilità nella genesi di tutto questo delirio, perché sarebbe bastato che metà di noi non soccombesse, non si mettesse a 90 gradi e probabilmente non sarebbe mai passato. Però ecco, al di là del fatto che, al di là
al di là del fatto che comunque ci sono queste figure, e purtroppo quotidianamente mi confronto con i colleghi che hanno fatto 4 dosi, con quelli che difendono la spada tratta, il comandamento che arriva dall'alto, però tanti di noi siamo stati sospesi, tanti di noi sono stati radiati. Vi porto la testimonianza di chi soltanto per aver espresso un pensiero è stato radiato, di chi è stato radiato che prima era un primario e oggi fa il commesso in un negozio di profumeria. E sono queste le persone che vanno elogiate, sono queste che saranno il puntello non solo della sanità un domani, ma di questo nuovo mondo. Ci tenevo anche a dire che parlo non solo a nome personale, ma a nome della SIM, la Società Italiana di Medicina, che è un'entità, in realtà non è un'associazione, è la Confederazione di Associazioni, non so se qualcuno ne ha già sentito parlare, comunque abbiamo circa 23 associazioni sanitarie confederate, con migliaia e migliaia di sanitari che stiamo costruendo un nuovo progetto che parta dalla sanità, ma che ha nella relazione fra sanità e magistratura la sua maggior forza, perché io come vicepresidente, ma l'avvocato Andrea Montanari, che è il presidente di Onomis, andatela a vedere, stanno creando un sistema di sinergia fra queste due categorie che sono quelle maggiormente responsabili, perché ho già parlato dei medici prima, ma se gli avvocati, i magistrati a loro volta non avessero dato retta ai diktat arrivati dall'alto, non saremmo nessuno di noi qua. Ma è stato giusto così, probabilmente non saremo la luce che può contagiare gli altri e pian piano sconfiggere l'oscurità. Quindi è stato anche un bene, se vogliamo, ha creato non la divisione, però sicuramente la sedimentazione fra le forze del bene e quelle del male. Quindi bisogna essere grati a questo momento in cui la consapevolezza sta prendendo il suo ruolo, in cui mi auguro che il merito, la lealtà e la trasparenza nel tempo possano vincere. Grazie a voi comunque per quello che state facendo. Grazie infinite a te e a tutti quelli come te che sono stati sospesi, perché ci stanno facendo la selezione del personale, perché come dicevo con crolla, cavala crolla, nel senso tutte queste istituzioni devono proprio crollare, così si deve sovrascrivere la sanità e la sanità nuova sarà fatta da anime come voi, da anime nuove, da anime pure che hanno a cuore quello per cui hanno dedicato la loro professionalità, perché il fatto che tu sia stato sospeso o i medici irradiati non è che hanno perso la loro capacità di professare la loro attività, anzi loro continuano a averlo, non fanno parte più dell'ordine, ma gli ordini devono crollare, gli ordini devono crollare. Sì, il discorso degli ordini, veramente. Attenzione alle oturazioni in amalgama, Sì, nel senso che no, io le denuncio. perché ma non si fanno più, è questo quello per, che si per dice. fortuna. Il mio io parlo da medico specialista in odontostomatologia che da 25 anni conduce questa guerra, non è una battaglia, ma che causa di tantissime patologie legate al neurosviluppo oltre che alle patologie neurodegenerative, e la manovra più pericolosa non è mettere l'amalgama, è rimuoverla male. Quindi state attenti per favore, perché qua sta provocando un danno enorme soprattutto sui bambini. Poi devi fare una preparazione prima, poi la rimozione in certe modalità.
è una Ah. terapia chelante dopo per Mi ha già qualsiasi... sentito allora. Se fai la MOC, l'analisi del capello, infatti poi te cascano, tu c'hai l'amalgame, purtroppo l'ho tolte per tempo. A prescindere dalla battuta, sì, no, vabbè, mercurio, nei vaccini Timerosal, che cosa c'è sta? C'è sta il mercurio, insomma, voglio dire. No, vabbè, ma in piccole dosi, ma che te fece, ma che te fa? Insomma, sì, vabbè, tanto c'hai una tossina, c'è un veleno che il corpo non è in grado di rimuovere, perché pure le terapie chelanti per rimuovere mercurio e determinate cose, comunque siamo vissuti veramente in una società di inganni che ha sempre complottato contro la nostra salute, contro il nostro benessere, che non dovevamo campare a lungo, ecco, diciamo così. E noi però adesso è così. Tutta la sanità è basata non sulla cura, diciamo, delle cause, ma sempre sul sintomo, attraverso delle soluzioni chiamate così, che ti creano 1000 altri problemi. Quindi è un grande inganno. Sul discorso dei medbed, ti dico la mia esperienza, ma proprio senza vergognarmi. Cioè, anni fa, quando me ne parlarono, credevo che fosse una cosa poco reale, ma non per una dissonanza cognitiva, perché io derivo da quel settore, perché mio padre nel 1977 costruì, realizzò e progettò le prime apparecchiature elettromedicali per la riabilitazione. Magnetoterapia, laser, ultrasuoni, radar, poi TECAR, tutte tecnologie che poi nel 77, quando c'era la ginnastica passiva, immagini. Quindi io a 3 anni non è che c'è, diciamo, vabbè, te lascio a casa bene, lo seguivo tutti i congressi, e poi decise di fare uno studio sui tumori, ma non lo fece con pizza e fighi, lo fece con l'Università La Sapienza di Roma, il professor Marinozzi, titolare della cattedra di anatomia umana, su una coltivazione di cellule tumorali EPT2 di un carcinoma della pelle che è più devastante. Ci investì ovviamente di tasca sua centinaia di milioni di lire all'epoca, anni 80, tu immagina, perché non era una casa farmaceutica che avevano i miliardi di lire da investire. Con l'Università Roma della Sapienza, mi ricordo, ero piccolo, cioè avrò avuto 10 anni, lo chiamò la notte il professor Marinozzi, disse a mio padre: dottore Labella, qua c'è il premio Nobel che sicuramente vince. Ho detto: perché? Perché le cellule tumorali si distruggono in presenza di questo campo magnetico, che era un campo magnetico particolare, perché avevano preso gli studi del professor Bassett in America su st'onda quadra, che però non funzionava, dovevi farla per 10 ore, e l'hanno resa la più simile a quella del corpo umano, cioè una sinusoidale a bassa frequenza con pochi Gauss, che era molto simile a quella del corpo umano, e le cellule tumorali si distruggevano. Studio scientifico pubblicato sul giornale di oncologia italiano, cioè dall'università, tutti i congressi più importanti all'ILTA, cioè a Roma, io lo seguivo, ero piccolino, mi mettevo là, pure tu coglioni, scusa se te lo dico perché da piccolo, però come una spugna, assorbi, avevo capito l'importanza della cosa. Poi gli arrivò la telefonata e disse: dottor Labè, qua non rischi solo l'azienda, rischi un'altra cosa, che dovremmo fare? Aiuta qua, tutti spariti il professore, il professoroni, cose, tutto quanto. Che fai? Ti ritrovi solo, c'hai una famiglia, che fai? Quindi abbiamo continuato a produrla, ovviamente se te rompevi in braccio, una gamba, le cose, studi scientifici pubblicati, una gamba in cancrena torvergata, rigenerata, pronta per l'amputazione, rigenerata in un mese. Addirittura ci hanno mandato degli studenti che ci hanno fatto le tesine di laurea, cioè delle cose sconvolgenti. Poi all'Umberto I, senti, come coadiuvante per le terapie oncologiche, con la chemioterapia, non lo potevi dire. E quindi magari avevi bisogno di meno chemioterapico, 1/10 rispetto, quindi la gente non sentosi.
Quindi così la dovevi mettere, quindi ha proseguito il professor Brandimarte che era il socio. È stata ci siamo fatti in fegato così, poi siamo andati a Cuba, là proprio era materia normale, lo dicevamo, Castro ci mandò i suoi colonnelli, facemmo una conferenza, no, dateci sta apparecchi, dateci gli studi scientifici, che qua a noi case farmaceutiche lontana da casa nostra, perché Big Pharma americani, no? Sai il discorso di Cuba, no? Quindi dice, meno male che nel mondo almeno c'è qualcuno che no, un attimino c'è un po' di raziocinio e te minaccia di morte. Quindi quando mi parlarono di medbed, che te metti dentro il lettino in 3 secondi, te scannerizza e tutto quanto, da te, perché poi io andavo a insegnare ai medici, perché era diventata una passione, poi lavoravo lì dentro, le tecniche, gli strumenti tecnologici in campo fisioterapia, quindi dovevo avere una certa cognizione per spiegare tecnicamente come funziona lo strumento biofisico in riabilitazione. Quindi quando mi hanno parlato del medbed ho detto, mi sembra un po' strano, figlio di Dio, noi in laboratorio abbiamo avuto questi risultati, sì, in un mese, le cose, tutto quanto, mo che esci in 5 minuti, me coglioni, scusa come dicono a Roma, mi sembrava paradossale, ti dico questo. Quindi c'avevo una certa dissonanza cognitiva che derivava da un mio background limitato ovviamente su questo, anche se comunque poi ho capito che non era così. Determinate tecnologie già esistono. Io oggi, se avessi dei soldi da investire, non farei mai un ospedale, perché credo che da qui ai prossimi 3, 4, 5 anni non ci saranno più, non lo so, ci saranno quest'altre cose che poi si chiamino però esistono. Sono in contatto con una persona che prima deve cascare alla scure, secondo me, poi cascata alla scure uscirà fuori questa grande opportunità. Non so se vuoi aggiungere qualcosa, però credo che il mondo della sanità sarà totalmente... Sì, allora, premesso che, come diceva Luca, sono tecnologie esistenti, quindi io posso confermare questa cosa. E c'è anche, io aggiungerei però che sono tecnologie vecchie già. Quindi saranno delle tecnologie rilasciate in una prima battuta nel momento in cui questo sistema andrà giù, che di fatto sta già andando giù, quindi parliamoci chiaro, io in questo momento, come capita spesso di dire, lo diciamo tutti, quando andrà giù, ma correggo perché è importante questo particolare, sta andando giù, lo dicevi poco fa, ok? Quello che hai detto è la prova fisica del fatto che sta andando giù questo sistema. Bene, quindi saranno tecnologie che una volta, nel momento in cui tutto sarà pronto, verranno rilasciate, ma sono già vecchie. Lo dico in un altro modo, ci aspetta molto di più dei medbed, ma non solo rispetto alla salute. Ecco, mi sento di dire una cosa, noi siamo i medbed. Ok? Ecco, non so se mi spiego. Noi siamo tutto, quindi non dimentichiamo mai che, e questo verrà spiegato, verrà capito, verrà compreso e messo in pratica, che parlando di quello che tu dicevi, quindi fermandoci sull'aspetto della salute, così, che è un aspetto, certo è importantissimo, ma è uno. La salute, quindi tutti quei processi che noi definiamo patologie, sono la fase finale di processi molto più complessi, che si radicano su dimensioni che non sono solo biochimiche, organiche, eccetera, e sono anche questo sicuramente. Ma noi non siamo solo questo. Quindi nel momento in cui ognuno di noi riuscirà a recuperare, e sarà dato a tutti modo di farlo, la capacità di comprendere questi meccanismi profondi, non avremo più nemmeno bisogno di questo. D'accordo? Ecco, non so se mi avete capito. Ecco, va bene.
Un messaggio conclusivo, Alessandro. Messaggio papale. Cosa vuoi che dica? Io, prima di tutto vi ringrazio perché siete stati qui, perché la vostra energia è importante. È importante che la facciamo circolare fra tutti, perché così tutti vedete che siamo uniti, che siamo collegati. Quello che è stato appena detto vuol dire questo. Io l'unica cosa che mi sento di dire è che la guerra, è vero, è su più fronti, è quella che vediamo, che ci dicono da un lato, ma la vera guerra è proprio dentro, è proprio vero, è proprio dentro di noi. E in ogni caso, ecco, e con questo io chiudo, perché insomma sono le 11 e dobbiamo finire anche il vino, perché giusto? Ok? Hai fatto bere solamente appunto. Però, ecco, a parte gli scherzi, sappiate che la guerra è vinta. Quindi non abbattetevi, anzi sentitevi forti di questa cosa qui, perché è così. Non abbiate timore, non lasciatevi prendere dallo sconforto, certo poi, chiaro, tutti viviamo momenti su, momenti giù, ma abbiate chiara questa cosa, la guerra è vinta, stanno bluffando. E il sacrificio di tante persone, come diceva Vittorio Emanuele, che c'è stato, ricordate che non è stato vano. E ricordate un'altra cosa, ci sono persone che possono morire, ma non possono essere uccise. Non esiste la morte. Ok? Bene. Grazie. Doni, un messaggio finale? Pienamente concorde. Stavo per dire anch'io, i Medbed siamo noi. I Medbed siamo noi, tutto è qui e qui. Quello che dobbiamo cercare di fare è ricordare chi siamo, perché noi ci siamo dimenticati, ci diamo per scontato che il nostro corpo fisico sia il veicolo di questa cosa meravigliosa e immensa, molto più immensa di quello che appare, perché l'abbiamo trascurato, cioè, ci è stato detto è solo il corpo fisico. Il corpo fisico è il veicolo di qualcosa di più grande, colleghiamoci con questa cosa più grande, approfondiamo il discorso dei sogni, delle intuizioni e ricordiamoci quello che ha detto adesso Alessandro, la guerra è finita, giù le armi, anche dentro di noi. E fatevi un bel applauso, ognuno per se stesso. Grazie ragazzi, un abbraccio a tutti quanti, un ringraziamento a Rosanna, Alessandra non so se ci va, un'altra volta, magari ecco rimaniamo qua fuori per chi vuole mangiare la pizza. Allora, per i fagioli con le codiche dopo la pizza solamente due. Chi vuole mangiare la pizza coi fagioli, no, non ho capito, senza fagioli, però si deve sbrigare perché si può. Quindi noi magari ecco ci mettiamo un attimino fuori, facciamo due chiacchiere, ci beviamo un goccio di vino, mi hai fatto bere solo a me stasera. Dai, grazie a tutti ragazzi, grazie di cuore. Appuntamento al 17 novembre, sentite sempre Rosanna che bisseremo.